On the four day, on the four shots I did all my best just in my life Dimmi quanto mi ami, quanto? Ti amo così Davvero? Tanto così Ehi, stai bene? Sono tutti morti Prendi anche me Sarebbe meglio andare via C'è nessuno? Ma che diavolo è? Che c'è? Ha visto qualcosa Se ci sei, allora fatti vedere! Che c'è lì? L'autostoppista Perché è là dentro? Che cazzo fate dentro a casa mia? Morirete tutti Aiutatemi! Ti prego, lo ucciderò Ucciderà chi? Moriremo tutti! Oh, povera bambina mia Non aprite quella porta Per te sei... Per te sei... Per te sei... Questa è una volta che...